Buongiorno, buongiorno e ben ritrovati. Focus TG, buon sabato a tutti. Tanta la cronaca che vi racconteremo in questa nostra edizione di Focus TG. Torneremo a parlare delle baby gang, torneremo a parlare di quanto accaduto a Treviso, parleremo anche ovviamente di politica perché lo scontro Lega e Forza Italia è lungi dall'essere concluso. Prima però vi facciamo sentire un documento davvero agghiacciante. Torniamo a parlare della vicenda del duplice omicidio di Paese. Ricorderete mercoledì la sentenza con rito abbreviato che ha condannato a 20 anni Massimo Pestrin per aver ucciso con 19 colpi di pistola il fratello Lino e la cognata Rosanna nel maggio dello scorso anno. 20 anni, abbiamo raccontato proprio la sentenza qualche giorno fa. Bene, siamo in grado di farvi sentire l'agghiacciante telefonata che Pestrin fece alla polizia quel giorno per avvertirli di quanto aveva appena fatto. Una telefonata nella quale, lo sentirete, l'uomo dimostra una calma surreale. È il 3 maggio 2023, sono le 12:52, Massimo Pestrin chiama la polizia. Sentite. Polizia Treviso, operatore 12. Sì, buongiorno, sono Pestrin Massimo. Buongiorno, mi dica. Ho appena ammazzato 2 persone, se può venire a prendermi. Da dove mi chiama? Da Paese, via Monsignor Breda, numero 58. Da Paese? Via, scusi? Via Monsignor Breda, numero 58. Monsignor Breda? A che civico? Numero 58, 58. Ok, mi ripete il suo cognome e nome, per favore? Pestrin Massimo. Massimo? Silvestrin? Sì, P di Palermo. P di Palermo? Yes. Ascolti, mi può rimanere solamente in linea? Un attimo solo? Ma chi è che lei avrebbe ucciso? Chi è che avrebbe ucciso, mi perdoni? Cognata e fratello. Ok, ascolti, va bene, allora lei adesso si mandi una volante, non so qua che l'aspetto, ok? Sì. Allora, via Monsignor Breda, giusto mi ha detto? Sì. Massimo Pestrin. Ascolti, chiama la mamma. Allora, mi dice un attimino che cosa è successo, giusto per... Mandi una volante, aspetto qua. Davvero incredibile anche la freddezza di Pestrin in quei momenti, in questa telefonata del 3 maggio 2023. Andiamo, prima di parlare di baby gang, a vedere cosa è successo a Cervignano del Friuli con un violentissimo incendio che poco dopo la mezzanotte ha distrutto, ha aggredito un complesso residenziale Ateri in via Brumatti a Cervignano del Friuli. Le fiamme sono partite da una motocicletta e hanno poi aggredito e hanno invaso tutto i garage, distruggendo vetture e provocando fiamme e fumo con l'intossicazione, pensate, di 32 persone. Sono stati evacuati 24 appartamenti, un totale di circa 70 persone, 32 intossicate dal rogo. A quanto si è potuto capire, come vedete in queste immagini, garage completamente distrutti con le vetture che si trovavano all'interno. Potrebbe essere doloso il rogo che è partito da una motocicletta e ha invaso il garage. Allora vi facciamo sentire anche alcune delle testimonianze delle persone che sono state evacuate proprio a Cervignano del Friuli. Sentite. Ok, mi racconta signora. Allora io a mezzanotte, racconto il mio come l'ho sentito, a mezzanotte ho sentito tantissime grida, quindi ho detto saranno i ragazzi giù, aspetta che accendo la luce così scappano, di solito funziona così. Come ho aperto la porta ho visto questo fumo, ma fumo scuro, nero. Mi sono tornata dentro, ho aperto la terrazza perché io abito da questa parte e il fumo era proprio nero, ma non capivo se erano fiamme, se cosa c'era. Ho preso un asciugamano, mi sono messa sul divano e ho detto qualcuno verrà a dirmi per dove devo uscire perché eravamo senza luce, è andata via la luce, quindi non si capiva. Ho aperto di nuovo, ho chiamato i vicini, mi hanno detto mettiti uno straccio, sì ce l'ho già bagnato, eccetera. Dopodiché la seconda volta che ho aperto la porta ho trovato un gruppo che scendeva, che erano poi di questa palazzina, non della nostra, mi sono aggregata e sono uscita.
Ma quindi voi non avete sentito esplosioni o cose del genere? Io ho sentito un'esplosione quando sono scesa, che probabilmente qualche macchina, tra cui la mia, che è stata distrutta. Ma a noi ieri sera dicevano che una moto, questa, ha preso fuoco da sola, che non è mai successo che qualcosa prenda fuoco da sola, e ha scatenato tutto questo. Quanta paura, signora? Tantissima, mi è venuto male che sono salita sull'ambulanza perché mi ha preso un dolore all'addome e poi mi sono fatta venire a prendere e sono andata a casa dei miei e adesso spero di recuperare almeno i farmaci che ho, sì, bisogno di farmaci. Ci sono tante persone tra l'altro ricoverate in ospedale che sono state intossicate. So che si sono sentite male ieri sera, sì, per fortuna c'era l'ambulanza, la protezione civile ha aperto la Croce Verde. Però non si sapeva niente perché io aspettavo qualcuno che mi bussasse alla porta, tipo i vigili, io pensavo venissero su, già che sapevano. Non c'è stato nessuno, abbiamo fatto tutto tra noi. Le testimonianze raccolte dai colleghi della redazione di TV12, ancora testimonianze, sentite. Tu hai genitori che vivono qui? Sì, ho genitori che vivono qua, ieri sera mi hanno chiamato, erano qua sotto i vigili del fuoco. Ero in contatto telefonico con mia mamma che era rimasta bloccata su con mio fratello, c'era tantissimo fumo, per fortuna sono riusciti a far scendere tutti quanti, però erano tutte le macchine in fiamme, veramente una scena, si temeva che prendesse fuoco tutto il palazzo. Per fortuna sono riusciti a scappare tutti quanti, però ce la siamo vista brutta veramente. I tuoi genitori stanno bene comunque? I miei genitori stanno bene per fortuna, la macchina in fiamme è andata distrutta, adesso si aspetta quando danno il via per entrare in casa, che non si sa quando si potrà andare a vedere il danno che c'è dentro nella struttura dentro e niente, così purtroppo. Si parla di una moto che ha preso fuoco, ma qui nella zona ho sentito parlare anche di una moto che sarebbe in qualche modo stata fatta esplodere, questione di bande, di vendette, è qualcosa che avete nella testa come idea? Sì, dicono che questa moto qua dietro abbia preso fuoco e abbia fatto appiccare l'incendio a tutte le altre macchine, però sembra strano che prendano fuoco tutte, sembra più che qualcuno abbia buttato benzina sulle macchine o abbia fatto appunto un dispetto. Cioè è una cosa strana che sia accidentale. Okay. Poi scopriranno cosa è successo. Lì ci sono le telecamere comunque lì dell'assicurazione, si spera che abbiano registrato e abbiano visto se è passato qualcuno. Queste dunque le testimonianze, quindi c'è anche l'ombra di qualche vendetta, di qualche banda. A proposito di bande, le Baby Gang, andiamo a Padova, un nuovo episodio. Chiara Gaiani in diretta con Cristian Roque Allende, buongiorno. Sì, buongiorno Nicola, buongiorno ai telespettatori. Sì, purtroppo le cronache raccontano un altro episodio, un vero e proprio pestaggio ai danni di un ragazzo di 14 anni che stava percorrendo proprio questa pista ciclabile in via Zizze, dove ci troviamo con il collega Cristian Roque Allende. L'episodio è accaduto una settimana fa, intorno alle 11 di sera, ma se ne è avuto notizia proprio in queste ore. Il ragazzo è stato letteralmente accerchiato da 4 giovanissimi, pare siano tutti minorenni, che volevano la sua bicicletta. Forse lui si è opposto, ha detto no, non ve la do, ed è stato davvero pestato. Io ringrazio sia Carlo Forner, che è il presidente della consulta di quartiere Arcella, e anche Andrea Rossi, che è uno dei membri della consulta di quartiere Arcella. C'era una foto del volto tumefatto di questo ragazzo che poi è andato al pronto soccorso e con i genitori ha sporto denuncia alla polizia, che tutti avete cancellato. Carlo Forner, lei l'ha vista, è una foto impressionante. Sì. Avendo dei figli veramente mi sarei arrabbiato enormemente per questi episodi che capitano e non devono capitare più. Ecco, io spero che questi ragazzini vengano perseguiti e gli diano un bel po' di giorni di recupero sociale e cercare di recuperare questi ragazzini, che secondo me sono gli stessi che stanno imperversando nella zona. Ecco, perché un mese fa era accaduto un episodio simile, era un 17enne, la vittima, volevano dei soldi, ancora una volta in 3-4 che agiscono, questa volta si tratta di maschi.
Sì, è una piccola gang che sta girando nel territorio e per farsi vedere belli, non penso neanche per il concetto del denaro o quant'altro, è per fare delle bravate, e poi chi si ribella naturalmente viene pestato, perché la tecnica e la regola del più forte vince, no, su qualsiasi altra cosa. Qui bisogna educare i ragazzini, educare i genitori, se ne parlava spesso, noi abbiamo fatto dei convegni anche sull'iperbullismo, però ad esempio alla sera genitori ce n'erano 9, avevamo 9 genitori, molti insegnanti, c'erano dei professori che spiegavano le dinamiche, come succede questo. Però non abbiamo avuto un grande esito. Lo rifaremo ancora una volta, cercando di sensibilizzare sempre di più genitori e insegnanti, e proporremo anche un giro per le carceri per far capire cosa può capitare se le persone non si comportano bene. Ecco, le immagini che state vedendo si riferiscono a quanto era accaduto a inizio anno, un episodio che davvero aveva fatto rabbrividire. Erano coinvolte delle ragazzine, purtroppo li state continuando a contare, Andrea Rossi, proprio in questa zona di Padova. Sì, purtroppo circa un anno fa eravamo proprio qui a pochissimi metri, si è verificato un altro fatto di bullismo scolastico, possiamo dire così, perché erano tutte ragazze che frequentavano la stessa scuola, a novembre uguale, oggi di nuovo si ripetono questi fatti assolutamente incresciosi e di violenza. I genitori non sono più tranquilli nel lasciare circolare così anche liberamente nel quartiere i propri figli. Questa è una cosa gravissima, io ritengo, perché mina alla radice proprio la qualità della vita dei nostri quartieri. I nostri ragazzi devono sentirsi liberi di poter girare tranquillamente con le loro biciclette, frequentare i loro amici senza la paura di essere violentati, come è successo nell'ultimo caso, senza il pericolo il rischio di essere offesi anche verbalmente, ripresi, e questo non va assolutamente bene. Quindi la solidarietà va anche ai genitori, perché in questi momenti si sentono spesso anche magari un po' in senso di colpa, dovevamo farli rientrare prima, non dovevamo permettergli di farli uscire prima, quindi i genitori, tutti i genitori che si trovano in questa situazione vanno avvicinati e vanno sostenuti, anche il motivo per cui siamo qui come consulta, perché vogliamo sentirci vicini ai genitori di questo ragazzino come di tutti quegli altri che sono stati colpiti. Ecco, voi state pensando ad un tavolo, vi chiedo proprio una risposta a entrambi, ma che sia flash. Sì, stiamo pensando a un tavolo e sensibilizzare ancora di più, anche perché, ripeto, nel quartiere c'è una voglia di vivere il quartiere, perché si vive bene nel quartiere. Questi episodi non fanno altro che gettare fango su una costruzione che stiamo facendo di interscambio culturale con tutte le varie etnie che ci sono qui, e anche nell'anno prossimo investiremo dei soldi proprio per fare delle feste dove tutti collaborano e partecipano, per far conoscere, no? Perché la conoscenza toglie molte problematiche, e questo lavoro ci viene così viene minato da questi. Vuole chiudere con un flash? Sì, l'augurio è che questi progetti che stiamo cercando di portare avanti diano dei frutti, ma qui credo che la situazione sia più delicata, perché qui si sta parlando di minorenni, non credo che c'entri molto l'aspetto etnico o di altro tipo. Qui si sta parlando proprio di legalità e di far capire a questi ragazzi quanto sia importante vivere bene il proprio quartiere. Certo, allora io ringrazio Carlo Forner e anche Andrea Rossi, vi daremo ovviamente anche gli aggiornamenti sulle indagini che sono in corso. Ringrazio Cristian Rocchaiende, la linea può tornare allo studio. Grazie a Chiara Gaiani, restiamo in tema però, torniamo a Treviso, torniamo da Cristian Alboiti insieme a Tommaso Migotti. Il caso è quello del 22enne ancora in gravissime condizioni, con la gola quasi tagliata dai cocci di bottiglia, 2 ragazzine indagate per tentato omicidio. È la serata di follia di Treviso che ha scioccato la città. Cristian.
Sì Nicola, buongiorno da Via Roma, dove mi trovo con Tommaso Migot, perché nelle scorse ore si sono registrati altri episodi di violenza, non come quello di giovedì sera, è del tutto evidente, ma momenti di tensione che si sono registrati nella giornata di ieri qui nella quadrante di Via Roma. Due principalmente gli episodi, il primo verso le 13 nel piazzale delle Corriere, poi ieri sera nel tardo pomeriggio lì all'altezza del semaforo, quindi tra Via Roma e Corso del Popolo. Ci sono già dei video che stanno girando, li stiamo verificando, anche perché come al solito ci sono dei soggetti minori coinvolti, quindi è un clima incandescente quello che si respira in questi giorni in città dopo il fatto di giovedì sera, per cui si continua a indagare. Sottolineo che tutti i soggetti che a vario titolo sono stati coinvolti nell'aggressione shock sia nella prima che nella seconda fase, per usare le parole utilizzate dal procuratore Marco Martani, siano stati identificati anche grazie alle telecamere del sistema di videosorveglianza del comune. Il giovane sempre gravissimo al Foncello di Treviso in terapia intensiva, dove tra l'altro mi trovavo questa mattina per la messa natalizia del vescovo Tomasi, presente anche il direttore generale Benazzi. Nel blocco operatorio vescovo che si è espresso proprio sulla spirale di violenza che sta coinvolgendo la città, ma questa sera nel corso dei nostri telegiornali sentirete il vescovo, sentirete il direttore generale Benazzi, però poi ci sono le storie di tutti i giorni. Saluto e ringrazio, è qui con me un negoziante giovanissimo, ventenne, Filippo Bisori, titolare insieme ai familiari dell'Infinity Smoke, negozio che più volte è finito nel mirino dei delinquenti nell'ultimo periodo, l'ultima volta a inizio dicembre, quando sono entrati in azione i ladri. In quel caso avevamo parlato con il papà di Filippo, Alessandro. Filippo, però appunto tu sei un giovane negoziante che ha un osservatorio sulla città e su un quadrante caldo. Che cosa stai vedendo nell'ultimo periodo? Prima mi dicevi la situazione qua peggiore. Sì, allora diciamo nell'ultimo periodo, principalmente l'ultimo mese, le cose sono andate abbastanza sul peggiorando, infatti ci sono sempre più frequentemente risse. L'ultima ieri, l'ora di pranzo, l'orario di chiusura delle scuole, quindi i ragazzi si ritrovano logicamente qua dietro nella stazione delle Corriere per prendere gli autobus, e spesso scattano queste scintille che ieri purtroppo sono degenerate. Sono dovute intervenire le forze dell'ordine, i carabinieri insieme all'esercito che sta qui insomma di pattugliamento per verificare la situazione. Mentre sono state parole forti, sono venuti alle mani, insomma c'è stato comunque un clima esacerbato. Teso, sì, sono venuti alle mani, sono venuti alle mani pesantemente, tanto da dover obbligare le forze dell'ordine a separarli e sedare la situazione. Ragazzi giovanissimi, si parla di 15, 16, 14 anni, comunque età di ragazzi delle superiori, e molte altre volte invece volano parole, magari qualche spinte, però non degenera mai la situazione, quindi non sono necessarie le forze dell'ordine, però comunque ci sono queste tensioni quotidiane, oserei dire, se non quotidiane, un giorno sì, uno no. Mentre a livello di sicurezza qui la situazione è sempre peggio, ancora ci sono anche i lavori, quindi zone un po' d'ombra, zone buie, zone un po' nascoste, nel senso transenne che vanno a coprire, e quindi c'è un po' di paura che alleggia nell'aria tra noi commercianti. Ecco, siete sempre sul chi va là. Tra l'altro, e ne parlavamo poco prima, Filippo, c'è dopo il fatto di giovedì sera anche un alert specifico per quanto riguarda la droga. Questa è una zona segnalata sostanzialmente. Tu sempre dal tuo osservatorio che cosa stai notando? Mi parlavi prima delle banconote, specificaci meglio. Allora, nella precisione mi capita spesso mi è capitato di avere persone che mi entrano in negozio, mi chiedono se ho da cambiare pezzi da 20-50 euro con banconote tutte piccole, quindi 10 o 5 euro, e vedo che poi quando escono li passano ad altre persone. Io le prime volte ho detto li cambio, pensando in buona fede chiaramente, dopodiché ho capito più che pensato che probabilmente si trattasse di spaccio, e quindi la consegna dei soldi per la merce ritirata, e quindi sì, c'è un problema. Allora, io personalmente non ho mai visto il passaggio di mano della droga da una mano all'altra,
però comunque si sa, si vede, si cerca di identificare, si sanno anche un po' le meccaniche come funzionano ormai, c'è sempre un persistente odore di marijuana quasi spesso, che quindi fa pensare che insomma ci sia droga presente in zona, perché altrimenti non si giustifica questo odore, quindi sì. Diversi soggetti, diciamo così, ambigui in giro, perché lo stiamo verificando con Tommaso Migot proprio in questi minuti. Ci sono, ecco, è inutile dire di no. Ci sono, sì, ormai diciamo li conosciamo, nel senso sono quasi sempre gli stessi, ogni tanto arriva qualcuno di nuovo, si sa che alcuni sono innocui, altri invece sono un po' più pericolosi, anche perché magari verso sera bevono, li vediamo che bevono birra o vino, e quindi diciamo la sera si sta sempre più attenti, perché non dico che c'è la paura, però sempre massima attenzione in quello che si fa, in quello che si ha attorno, perché la situazione è un po' particolare e delicata. Allora Filippo, grazie davvero per questa tua testimonianza molto significativa, anche perché arriva da un giovane negoziante di 20 anni. Buon lavoro davvero. Allora Nicola, come procederemo? Procederemo appurando i fatti di ieri e tenendo sempre alta l'attenzione sul fatto eclatante di giovedì, con questo 22enne di Santabona che resta gravissimo in ospedale, con indagini che sono in corso, e capiremo appunto anche dalla questura se ci sono degli sviluppi. Siamo in attesa di notizie ufficiali, quantomeno ufficiose. Per il momento dal quadrante di Via Roma è tutto. Con Tommaso Migot ti restituisco la linea. Grazie a Cristian Alboit. Allora ripercorriamo da una parte le indagini della procura e dall'altra anche le reazioni politiche per il tremendo fatto di Treviso. In un primo momento una parte dei ragazzi del gruppo, prevalentemente i maschi, hanno avuto una discussione e una colluttazione con la vittima. Nel corso di questa colluttazione uno di loro in particolare lo ha colpito con un pugno al volto. Poi se ne sono andati e sono rimaste solo 2 ragazze. E la vittima ha sputato nella loro direzione e una di queste invece l'ha colpito con la bottiglia al collo, provocandogli delle lesioni che lo hanno messo in pericolo di vita. Sono quindi 2 le giovanissime sospettate del tentato omicidio di un 22enne di Santabona, che resta molto grave in prognosi riservata in terapia intensiva al Cafoncello di Treviso. Tra i sanitari prevale la fiducia, certo l'aggressione è stata violentissima. Una bottiglia di prosecco, Un colpo netto al collo. Un colpo netto molto violento, perché la ferita è profonda, perché ha provocato un'emorragia imponente, insomma è stato salvato con una certa difficoltà. A terra, tra i sanpietrini, i segni sono inequivocabili. Sangue e cocci di bottiglia raccontano sequenze folli, quelle vissute appunto tra via Castelmenardo e via Longhin, quando non sono nemmeno le 8 della sera. Siamo a pochi passi dal salotto buono della città. Il 22enne è a terra quando sul posto arrivano residenti, soccorritori, gli agenti delle volanti. È un fuggi-fuggi generale. Di giovedì sera alle 8, cioè nel senso, aspettarsi una cosa del genere, cioè perché pensavo magari l'ambulanza per un signore che stava male, cioè di solito passano, insomma siamo in centro, e vedere una cosa del genere, gente che urla eccetera, poi sentire sangue, questo e quest'altro, io a un certo punto ho detto poi io stanotte dormo in bar. Le indagini sono serratissime, pare che alla fine i ragazzi presenti sulla scena del crimine fossero circa una decina. Nel gruppo facevano parte sia maggiorenni che minorenni, quindi il fatto sarà anche oggetto anzi è già oggetto di indagini anche da parte della procura dei minorenni. Giovanissimi, per lo più sballati, pare fatti di chetamina acquistata nel pomeriggio da un ragazzo proveniente da Conegliano. Anche su questo si sta indagando, resta un alert specifico della procura. Sta purtroppo diffondendosi tra i giovani qui a Treviso un fenomeno di violenza, si stanno diffondendo fenomeni di violenza molto preoccupanti che hanno raggiunto sia per quanto riguarda la frequenza che per quanto riguarda la gravità, hanno raggiunto un livello veramente preoccupante.
Già nelle prossime ore mi incontrerò con il questore proprio per pianificare delle azioni molto forti di contrasto alla diffusione di queste sostanze stupefacenti che nella migliore delle ipotesi ti bruciano il cervello, nella peggiori possono portare a situazioni molto più drammatiche come quelle che stiamo vivendo in queste ore. Annuncia la linea dura Mario Conte, che in via Castelmenardo è arrivato non appena venuto a conoscenza dell'aggressione shock. Qui, poco dopo l'accaduto, è stato raggiunto anche da alcuni genitori dei ragazzini coinvolti. Nei loro occhi ha letto preoccupazione e un senso di impotenza. Ho visto delle persone per bene molto in difficoltà e come istituzioni abbiamo il dovere di essere al loro fianco nel cercare di accompagnare questi giovani in un percorso di recupero sociale. In questo caso parliamo di chetamina, che è una sostanza chimica devastante per le cellule del cervello e, ripeto, nella migliore delle ipotesi ti brucia le cellule del cervello, nella peggiore abbiamo visto cosa sta succedendo. Trascorsa la notte, con un'indagine tuttora in corso, il primo cittadino ribadisce un concetto. La droga per me è un nemico, non esiste differenza tra droghe leggere e droghe pesanti, la droga uccide, la droga fa male e da oggi ancora di più rispetto al passato sarà un elemento da contrastare e combattere. Quindi controlli a tappeto. Controlli a tappeto nelle piazze, nei luoghi di aggregazione dei giovani, nelle scuole, lo facciamo a tutela dei giovani. Per l'opposizione però le responsabilità politiche vanno approfondite. Stefano Pelloni chiama in causa non solo Casugana ma anche l'ULSS. Su questa situazione io penso dovranno interrogarsi profondamente i servizi sociali, la polizia locale e anche io penso i servizi di prevenzione dell'ULSS, quindi il dottor Benazzi, che da questo punto di vista forse dovrà anche spiegare quali sono i servizi che intende mettere in campo, perché le segnalazioni, le prime interviste che hanno fatto i genitori di questi ragazzi parlano appunto di situazioni di dipendenze che preoccupano sinceramente. Adesso cambiamo argomento, i furti, i borseggi. Siamo abituati a sentir parlare di Venezia come purtroppo la capitale dei borseggiatori, ma non è solo Venezia, anche la terraferma, anche Mestre. Filippo Fois con Alberto Pivetta, buongiorno. Buongiorno Nicola, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Prendiamo la linea dai giardinetti di Via Piave e la vedete forse già inquadrata al mio fianco. C'è Giovanna Luzzi, che è del comitato di cittadini che si battono contro il degrado di quest'area di Mestre. Bene, prendiamo spunto da quello che è accaduto l'altro ieri. Una signora di 60 anni che stava percorrendo Via Can Marcello, che si trova a poche decine di metri da noi, è stata violentemente rapinata, è stata portata via la borsetta, è caduta a terra, è dovuta ricorrere alle cure dell'ospedale. Bene, è stato arrestato il borseggiatore grazie all'utilizzo, alla consultazione delle telecamere di videosorveglianza che sono oramai in tutto il territorio del comune di Venezia. Ce ne sono circa 800. Le forze dell'ordine sono andate a prenderlo a casa. Lui si era nascosto tra l'altro sotto una pila di coperte, ma insomma alla fine è stato assicurato alla giustizia. Poi ci potreste chiedere perché parlate di un borseggio quando sappiamo com'è la situazione dello spaccio di stupefacenti qui a Mestre. Ebbene, perché i borseggiatori, anche quelli di Venezia, quelli che poi vanno a lavorare tra virgolette a Venezia, dormono a Mestre. Noi lo sappiamo perché naturalmente Giovanna Luzzi è un'esperta di quello che accade qui a Mestre, allo stesso modo, come ricorderete, Monica Poli dei Cittadini Non Distratti, e attraverso un'analisi comparata di quelli che vengono fotografati a Venezia e di quelli che si vedono qui in Via Piave sono gli stessi. Sì, infatti, anzi ne abbiamo anche 3-4 personaggi parecchio pericolosi, diciamo proprio i più forti che bazzicano su Venezia. E io mi sono confrontata con lei perché non immaginavo che questo fosse un borseggiatore, quindi è un gruppetto di 3 o 4, tra l'altro mi avevano anche riferito che di mattina spesso parcheggiavano qui per far colazione in zona Piave, ovviamente qua, davanti ai giardini, per poi allontanarsi con gli autobus e andare a Venezia, e anche verso sera spesso noi li abbiamo anche incrociati un paio di volte con delle nostre riunioni
mentre facevamo i nostri soliti incontri quindicinali erano nel giardinetto del locale e poi sono usciti intorno alle 18:30. Ecco, come diceva adesso Giovanna Luzzi, possono prendere, chiaramente qui abbiamo la fermata dell'autobus, per cui si è parlato di mettere i tornelli alla stazione di Venezia e anche di Mestre, ma qua tornelli o non tornelli, in realtà questi abitano qua e prendono l'autobus. Poi naturalmente borseggi vengono chiaramente anche qui a Mestre e un'altra parte invece va a lavorare, per così dire, a Venezia. Allora, il problema è che proprio confrontandomi con Monica si parlava che il problema non è solo il borseggiatore che va a rubare, scippare, perché non è neanche un furto normale, ma hanno anche incroci, chiamiamoli intrallazzi, con lo spaccio, perché io li ho visti chiaramente insieme a determinati personaggi abitué della nostra zona, oltre che bere e divertirsi insieme, anche ovviamente intrallazzare con qualcos'altro. Quindi loro fanno riferimento qua perché comunque sicuramente dosi di un certo tipo se le portano anche a Venezia, quindi loro non vanno solo per borseggiare, vanno anche per avere dosi con loro. E molti abitano tra l'altro qua in appartamenti in affitto, anche con dei bei canoni d'affitto. Abbiamo saputo, anche perché io non so se possiamo far vedere un attimo dove ci troviamo. In questo momento non vedo quasi nessuno, ma la nostra presenza c'è da dire che ha disincentivato parecchie persone che prima si trovavano qui. Lì c'è un abitué, è stato qualche mese in recupero, non ho capito se doveva andare dentro, non so se ha fatto dei mesi dentro, poi è qua di nuovo. È lì, bello seduto, è un abitué proprio da anni, marocchino, e spesso alla sera lo vediamo che tiene il palo della via Coldilana, sembra che stia lì probabilmente per osservare chi esce da Landa o chi va a Landa. Ecco, questo proprio volevo dire, che in realtà tutte le persone che stiamo vedendo passare, da chi come Giovanna abita in questo quartiere, più o meno si sa la professione. Uno sappiamo che spaccia, un altro fa il palo, un altro invece è un borseggiatore che durante la giornata va a lavorare, per così dire, a Venezia, per cui insomma è anche il paradosso di una situazione in cui sostanzialmente si sa tutto, ma pare che sia difficile fare qualcosa. Io direi che per ora da Mestre è tutto. Nicola, ti restituirei Hai visto anche le tossiche che sono passate adesso, che sono andate a caccia di roba? Sì, dobbiamo dire che abbiamo visto anche un passaggio, diciamo una vendita. Va bene, purtroppo questa è la situazione qui oggi e Nicola ti restituisco la linea. Grazie a Filippo Fois. Dai borseggiatori ai rapinatori, da Mestre a Vicenza, il terzo colpo in un market in soli 2 mesi in centro a Vicenza. Tutto è successo in pieno giorno, è stato anche immortalato dalle telecamere di videosorveglianza. Ci raccontano tutto Daniele Grabini insieme a Simone Squarcina. 3 rapine in poco meno di 2 mesi, no? Siamo all'interno del punto vendita Quick di Largo Ghete a Vicenza, com'è la titolare Maria Cazzola, che racconta proprio quello che è successo, anche perché a compiere questa rapina pare sia la stessa persona, e questo che è la frustrazione. Insomma, avevate cercato, descriviamo un po' quello che è successo l'altro mattina, no? Sì, dunque è entrato sono stati alle 9:45, un ragazzo di colore sui 22-23 anni, già stato da noi a rubare 2 volte. Ci ha detto subito che era entrato per rubare, di lasciarlo fare, altrimenti ci avrebbe fatto del male. Noi l'abbiamo controllato un attimo, io ho cercato di fermarlo mettendomi fra lui e la porta d'uscita, ma ha alzato in mano una bottiglia di superalcolico minacciandomi che me l'avrebbe rotta in testa, e a questo punto io ho ceduto naturalmente e l'ho fatto passare. Spiace per queste cose perché insomma l'avevamo già denunciato, era già stato riconosciuto, noto alle forze dell'ordine, ma non sembra che insomma possa comunque continuare ad agire così indisturbato. Poi la cosa che dà fastidio è che lui entra con l'arroganza dell'intoccabile, dell'essere intoccabile, questo dà fastidio, ecco, insomma. Ricordiamo che avete un altro punto vendita poco lontano da qui, e quindi anche in quel caso avete sì, anche lì ha minacciato mia figlia con una spranga di ferro, per cui anche lì insomma poi anche lo shock che subiamo emotivamente non è una cosa simpatica quello che ci succede. Ecco, speriamo che questa volta insomma lo prendano e lo tengano dentro, ecco. Ci appelliamo insomma a chi ha il potere decisionale di intervenire in questi casi, insomma.
Come si lavora a Vicenza? Perché a questo punto c'è anche questo aspetto, no? Purtroppo quotidianamente subiamo furti di piccola entità, chiaramente, però quotidianamente dobbiamo sempre tenere d'occhio e sempre vigili, perché quotidianamente subiamo furti, purtroppo. E la frustrazione è anche difendersi, perché qui ci sono le videocamere, in qualche modo avete documentato, e questo vi ha aggredito con la bottiglia, lei avrebbe potuto reagire invece? No, come faccio? Non è. Ma voglio dire, ci dicono di mettere le telecamere, le abbiamo messe, ci dicono di denunciare, abbiamo denunciato, voglio dire, e poi se questo è il risultato, non so, mi sembra che facciamo tutto per niente, insomma, ecco, protezione non ne vedo tanta, ecco. Spiegate alla fine la certezza della pena, questo è un po' perché altrimenti... Inasprire un po' le leggi, sì, inasprire un po' le leggi sarebbe la cosa migliore, perché è assurdo che un ragazzo di 22 anni possa agire così indisturbato, è assurdo, che non viene solo da noi, ma anche negli altri negozi, non è che noi siamo... E poi non riesco a capire, c'è un mercato nero che gira parallelo, cosa ne fa di tutta questa merce, cosa ne fa? Di 50 scatolette di tonno, cosa ne fa? Voglio dire, bisogna indagare anche su questo, secondo me, ecco. Da Vicenza alla Marca Trevigiana a Paese, dai rapinatori ai ladri in casa. Se nel caso del market di Vicenza che abbiamo appena visto si trattava del terzo colpo in 2 mesi, qui invece la testimonianza di una coppia, di una famiglia di Paesi che ha subito il secondo furto in casa in 15 giorni, ma non è stata l'unica casa visitata dai ladri. Vediamo questo servizio e poi andiamo direttamente in pubblicità. La sicurezza, la tranquillità non c'è più. 2 furti in 15 giorni, amarezza e disperazione in via San Pio Negrina, 2 passi dalla piazza di Paese. I ladri hanno colpito tra le 18 e le 18:45 approfittando di una breve assenza della padrona di casa. Hanno provato a forzare un paio di balconi, ma erano troppo chiusi, non sono riusciti e hanno sfondato l'oblò della cucina, e quindi ci hanno fatto il buco sulla cucina sostanzialmente. Poi in realtà non hanno portato via niente perché non c'era niente da portare via. Già, perché questa stessa villetta era stata presa di mira dai ladri appena 2 settimane fa, quando i malviventi avevano razziato anche altre 2 abitazioni nella stessa via. Proprio noi siamo stati colpiti anche la prima volta mia moglie era in casa e hanno arraffato velocemente un paio di cosette e poi sono scappati via. Non credo che siano le stesse persone, perché sono andati a rovistare esattamente negli stessi posti in cui hanno rovistato i primi, quindi mi sembra abbastanza improbabile. Praticamente a mani vuote, ma lasciandosi alle spalle la devastazione, i ladri sono scappati, facendo perdere le proprie tracce. Non appena rientrati, i proprietari hanno allertato i carabinieri, scoprendo così di non essere le uniche vittime della banda di predoni. Ci hanno messo 3/4 d'ora da quando li abbiamo chiamati, perché eravamo i quarti. La quarta casa qui a Paese, sì. E la precedente era in via Fratelli Cervi, non lo so, però eravamo la quarta casa attaccata. Per quanto mi riguarda è un solco incolmabile. Non c'è nessuno spiraglio e è un atto gravissimo. Votare contro significa esercitare un'azione ostile nei confronti di una maggioranza. Non partecipare significa che su quel punto possiamo avere anche una visione diversa. Se sia davvero lo strappo definitivo lo dirà il tempo, forse anche a stretto giro. Di certo lo scontro tra Lega e Forza Italia in regione non ha mai assunto toni così caldi. Non che fosse una sorpresa il fatto che gli azzurri non avrebbero partecipato al voto per l'approvazione finale del bilancio, perché la guerra all'aumento dell'IRAP era già stata dichiarata. Ma quando si va al vedo le cose cambiano. La reazione del capogruppo di Lega e Liga a Palazzo Ferrofini è stata lapidaria. Non possiamo far finta di niente e quindi il vostro non partecipare al voto comunque è un allontanamento da quello che è l'alveo di questo gruppo, di questa maggioranza. Roberto Marcato aggiunge il carico da 90, nel mirino la capogruppo di Forza Italia Elisa Venturini. Lei nella sua dichiarazione dice: noi non abbiamo votato perché noi vogliamo dimostrare coerenza rispetto alle tasse e vicinanza alle imprese, facendo capire che la Lega e Fratelli d'Italia non sarebbero coerenti, saremmo noi il partito delle tasse e non saremmo vicini alle imprese. E questo è un attacco politico davvero sconsiderato. Ma i forzisti non ci stanno. In questi 4 anni abbiamo sempre votato
a favore dei provvedimenti. L'abbiamo fatto sempre anche di recente con il DEFRE, che è il documento di programmazione, cioè quello che indica gli obiettivi di un'amministrazione regionale, perché noi condividiamo gli obiettivi e la visione che c'è della regione. Sullo specifico punto dell'aumento delle aliquote IRAP, quindi delle tasse per le aziende, noi abbiamo detto, noi su questo abbiamo difficoltà a votarlo. Coerentemente con le nostre idee, ma anche col programma elettorale del 2020 che diceva nessuna nuova tassa per i veneti. Difficile però far cambiare idea al Carroccio sul futuro e ora tutti si chiedono cosa accadrà da domani a Palazzo Ferrofini e soprattutto alle regionali. Siamo all'alba di una campagna elettorale che dovremmo in teoria affrontare tutti insieme. Con questa presa di posizione drammatica si è dato un colpo mortale all'alleanza di centrodestra così come l'abbiamo vista fino ad oggi. L'impressione che si ha è che Forza Italia non veda l'ora di trovare l'occasione per smarcarsi. Allora smarcati del tutto, vai con il centro-sinistra, chiudiamo la partita e noi andremo per la nostra strada. Dichiarazioni roboanti ma nulla più, secondo gli azzurri, convinti che sia in regione che per le elezioni 2025 le cose non cambieranno. Siamo di centrodestra, non abbiamo niente a che fare con la sinistra, perché il fatto che si prenda posizione su un punto qualificante come quello dell'aumento delle tasse, che tra l'altro è un principio di centrodestra, più di così, e quindi di fatto lo vedremo nelle prossime settimane, nei prossimi mesi. Comunque, per quanto mi riguarda, continueremo a dialogare, a fare la nostra parte e a seguire le nostre politiche di centrodestra. Cosa certa è che nel momento in cui governi il paese, governi a Roma, difficilmente è impossibile che in una regione ci sia una divisione. Ecco. Siamo rientrati con la politica, con l'attacco durissimo proprio qui a Focus TG ieri con il direttore Luigi Baciali di Roberto Marcato contro Forza Italia. Insomma è un fronte apertissimo quello dello scontro nella maggioranza in Consiglio regionale e non solo. Vedremo i prossimi sviluppi. Adesso ritorniamo alla cronaca con le indagini delle Fiamme Gialle di Belluno che hanno portato a scoprire appropriazioni indebite di capitale per oltre 400.000 euro da parte di un imprenditore che le ha sottratte alla sorella di cui era tutore legale. È stato condannato a 3 anni di reclusione per peculato ai danni della sorella, della quale era tutore legale. Nei guai un imprenditore bellunese di 78 anni che, secondo quanto riportato dal comando provinciale delle Fiamme Gialle di Belluno, con l'aiuto della figlia, avvocato e protutrice della vittima, avrebbe gestito illecitamente e sconsideratamente il patrimonio della tutelata. La condanna risale allo scorso 11 dicembre, a seguito delle indagini condotte dalle Fiamme Gialle, incaricate nel 2019 di effettuare all'uomo il sequestro preventivo, ordinato dalla Procura e convalidato dal GIP, di immobili e proprietà finanziarie per 303.000 euro, tradotti nella confisca di 9 immobili tra appartamenti e garage, di cui 7 a Belluno e 2 a Treviso, e di 5.000 euro in liquidità. Dalle indagini è emersa la condotta sconsiderata e negligente dell'imprenditore, che si è dapprima appropriato di 350.000 euro spettanti alla sorella e derivanti dall'eredità del padre, ma anche arrivando a prelevare quasi 85.000 euro dal conto corrente della vittima, oltre alla vendita nel 2016 di un immobile a Belluno in comproprietà con la congiunta, adoperando l'intero ricavato per fini personali senza il versamento della dovuta spettanza. L'uomo ha quindi rifuso le somme che doveva allo Stato per i danni arrecati, nonché risarcito gli altri coeredi. Adesso andiamo a Paderno del Grappa, provincia di Treviso. C'è una protesta in atto da parte di alcuni genitori per una scuola che improvvisamente chiude. È così, Alex Giuliano? Buongiorno. Buongiorno a te, dici benissimo, è in corso, come potete vedere dalle immagini di Alessandro Costacurta, un sit-in di protesta da parte dei genitori e degli studenti dell'alberghiero Maffioli che chiuderà i battenti nonostante sia stato organizzato l'Open Day, nonostante insomma la presenza di tanti studenti, nonostante la storicità, l'importanza dell'istituto nel territorio, nel comprensorio. Perché si è deciso, perché hanno deciso di chiudere? Il motivo, da quanto ci risulta, è solo economico.
Non ci sono abbastanza alunni per giustificare la spesa dell'affitto e la gestione di un istituto come questo. C'è stato un incontro, un tavolo fra provincia, amministrazione e chiaramente la direzione? Probabilmente sì, noi non ci risulta, non abbiamo atti, non abbiamo nessun verbale, c'è stata solo data una scarna comunicazione, oltretutto anticipata dall'informazione, dai mezzi di informazione, e noi invece abbiamo saputo i primi ragazzi dai professori e poi noi diciamo tramite i ragazzi. Quindi Lei è il papà di uno dei ragazzi, di uno degli studenti dell'istituto di Terza, chiaramente hanno ricevuto una comunicazione praticamente a cose già fatte, questa è la vostra versione dei fatti, dopo insomma anni in cui magari si tentava di tenere vivo, di tenere comunque funzionante questa struttura. Cosa comporterebbe adesso la chiusura? Spostarsi a Castelfranco, a Montebelluna, con tutto un aumento di costi e disagi? Costi e disagi. Per mio figlio, per esempio, anziché prendere un bus 20-22 minuti al massimo di viaggio, significherebbe prendere un bus per andare in stazione, dalla stazione un treno e dalla stazione del treno di arrivo un bus navetta. Quindi molto più tempo, economicamente molto più dispendioso e quindi chiaramente anche da un punto di vista di quelle che sono l'organizzazione familiare molto più impegnativo, insomma. Come comitato genitori in chiusura che cosa chiedete? Perché vediamo siete in tanti oggi qui, in tanti arriveranno perché fra poco insomma scatta l'una e quindi si aggiungeranno altri studenti, altri genitori. Voi che messaggio lanciate, che cosa chiedete? Noi quello che chiediamo è avere un tavolo di confronto, capire veramente quali sono i motivi, capire quali sono stati gli attori e una maggior partecipazione anche da parte di quelle che sono le istituzioni politiche, soprattutto quelle del territorio, che perderebbero un istituto di grande valore, anche perché è un territorio votato al turismo e questo alberghiero potrebbe dare chiaramente gli interlocutori futuri di questa zona, anche di questa zona oltre che di altre zone chiaramente. Ecco, come vedete in chiusura vi salutiamo, ci sono cartelli, ci sono striscioni di protesta, noi continueremo a seguire l'evolversi di questo sit-in e chiaramente vi aggiorneremo sugli sviluppi di una storia che sicuramente insomma lascia e potrebbe lasciare una cicatrice profonda nel territorio. Da Paderno del Grappa è tutto, noi restituiamo la linea allo studio. Grazie Alex. Giuliano, cartelli li vediamo anche nel prossimo servizio, siamo a Due Ville, alcuni cittadini da qualche giorno hanno affisso dei cartelloni esasperati dal traffico, specie quello di mezzi pesanti che passa lungo la provinciale 50 sotto le loro abitazioni. Strada provinciale 50 Due Ville, da qualche giorno sono comparsi dei cartelloni appesi ai balconi dei cittadini, una protesta spontanea per dire stop ai mezzi pesanti. Traffico intenso, soprattutto quello pesante, sotto le finestre delle abitazioni, specie quando il passaggio a livello chiuso crea degli inevitabili incolonnamenti, motori accesi e conseguente preoccupazione per le vibrazioni che chi abita qui avverte all'interno delle abitazioni e per l'inquinamento. Da qui muove la forma di protesta che campeggia sui balconi da qualche giorno con slogan che richiamano la qualità dell'aria e i rischi per la salute. Ad appoggiare i residenti è il primo cittadino. Hanno ragione i cittadini, nel senso che questa che è una strada provinciale che aveva un significato per la viabilità che portava 20 anni, 30 anni, 50 anni fa, adesso si trova, eccolo qui, a sopportare un tipo di traffico che è assolutamente inadeguato. Va detto una cosa bene, che se fino a qualche anno fa non c'erano alternative, perché non c'erano alternative all'utilizzo di chi usciva dal casello di Due Ville, adesso con la realizzazione della strada provinciale Pedemontana Veneta c'è l'alternativa, per cui tenendo il traffico pesante, intendo sopra i 75 quintali in autostrada e facendolo uscire a Breganze o verso appunto Malo, c'è l'alternativa. Di qui la ricerca di un'alternativa, chiedendo un incontro, un tavolo tecnico con le autorità competenti per valutare una possibile soluzione. Fondamentalmente si tratta di fare un tavolo nel quale cercheremo di mettere assieme le figure, magari anche la Regione, per trovare un compromesso che consenta di far sì che i tir rimangano in Pedemontana Veneta a tariffe agevolate e possano bypassare questo tratto di strada. Sentiamo le voci allora dei residenti. La protesta nasce dal fatto che qui con il passaggio a livello si forma
una colonna di traffico che è una cosa impressionante, veramente troppo pesante. Sta diventando veramente un problema, a volte si arriva fino al semaforo la colonna di automezzi, perché passano anche moltissimi camion oltre alle auto. Siete preoccupati per l'inquinamento? Soprattutto per l'inquinamento. Anche semplicemente per rimetterci in strada è un problema. Con i camion, con tutto, cioè, se si ferma il traffico perché c'è il passaggio a livello chiuso, ci vogliono 20 minuti per uscire, perché non è possibile, perché ci sono colonne di camion. Chiediamo praticamente che ci sia un'interdizione al passaggio dei mezzi pesanti, perché praticamente è una cosa insostenibile. I nostri vicini che hanno fatto una stima di quanti mezzi passano sono davvero tanti, sono circa 2000 mezzi al giorno. I camion pesanti quando passano fanno tremare le case, i vetri, poi hanno una velocità proprio sostenuta, e quindi quando usciamo anche delle traverse è molto pericoloso. Ci sono circa 200 famiglie, però partiamo da Monte Pasubio, via Mazzini, e arriviamo insomma 4 semafori, si arriva fino al Passo di Riva, e questa via qui ho fatto io un calcolo personalmente a campione, in un'ora dalle 14 alle 15 ho calcolato un camion, diciamo mezzo pesante, al minuto, facendo i conti. Allora, questo è sostenibile, tutte le persone qui d'estate solo il 15 di agosto aprono le finestre, il resto dell'anno tutto chiuso, non ce l'abbiamo con nessuno, non ce l'abbiamo con i camionisti, con gli automobilisti, però quantomeno cercare una soluzione, qualcosa di alternativo per il bene di tutti. Adesso nuova pausa pubblicitaria. Eccoci in diretta, l'ultima parte di Focus TG. Si sono conclusi a Padova in Camera di Commercio i Veneto Welfare Day, 2 giorni di confronto per costruire, sostenere e promuovere il benessere aziendale, tema complesso e sfaccettato. Un sistema di welfare regionale sempre più integrato vicino al territorio e impegnato a promuovere equità nel mondo del lavoro. Queste le direttrici di sviluppo del welfare veneto delineate nel corso di Veneto Welfare Day 2024. L'iniziativa, promossa da Veneto Welfare, unità operativa di Veneto Lavoro, ha messo sul tavolo del confronto temi di stretta attualità. Un ruolo sempre più importante è quello del welfare previdenziale. Rappresenta il punto critico per alcune categorie di lavoratori, in particolare le donne e i giovani, che rischiano di avere pensioni basse al termine della loro carriera lavorativa. L'esempio delle donne è classico. In questo momento il dato che ci dà l'INPS regionale è che la pensione di una donna è metà di quella di un uomo a fine carriera. E proprio per ridurre quello che viene definito gender gap, ovvero la differenza salariale tra uomini e donne, Veneto Lavoro ha avviato un registro delle imprese virtuose. A cosa serve il registro delle imprese virtuose? Serve a cambiare quella prospettiva rispetto appunto ancora un gap retributivo che al momento c'è ed esiste e che purtroppo molte volte deriva dalla carriera discontinua delle donne rispetto al mondo del lavoro. Quindi sistemi di welfare territoriale, aziendale, aiutano a far sì che venga meno quel fenomeno dell'abbandono del lavoro che noi vediamo alla prima nascita del figlio. I benefit legati al welfare aziendale diventano oggi anche parte integrante della contrattazione con i lavoratori. Che poi è diventato anche una variante importante nella contrattazione sindacale, soprattutto anche nel mondo della pubblica amministrazione. Adesso la produttività delle imprese viene chiamata performance nel mondo delle istituzioni, ma in realtà è la stessa cosa. E con le performance che cosa diamo in cambio? Diamo in cambio questo tempo, questa possibilità di occuparsi di altre cose e anche questi benefici indiretti come possono essere avere del babysitting, avere la possibilità di avere degli asili, essere sostenuti per alcune spese sanitarie.
E adesso chiudiamo con il sorriso e la corsa dei Babbi Natale a Vicenza. Piazza dei Signori gremita di Babbi Natale. Erano circa 2000 gli studenti di diverse scuole di ordine e grado vicentine della provincia che hanno partecipato anche quest'anno alla tradizionale corsa non competitiva natalizia Corri Babbo Natale Corri, un evento benefico cittadino di fatto entrato a far parte delle iniziative tradizionali per le feste, arrivato alla 17ª edizione. Il ricavato, che mediamente supera i 5.000 euro, anche quest'anno sarà destinato ad associazioni onlus che si occupano di ragazzi in difficoltà, il villaggio SOS e l'associazione Bimbi Cardiopatici. Tanti i runner adeguatamente agghindati che hanno accompagnato i ragazzi nei 3 chilometri del percorso in centro, con partenza ed arrivo nella principale piazza cittadina, dove gli alpini hanno predisposto a fine gara ristoro per tutti con panettone e cioccolata calda. Oggi ho portato borse, ho portato anche i regali, dopo devo darli ai bambini. Chi si merita più regali quest'anno? Tutti. Lei partecipa? Assolutamente, sono il candidato principale alla vittoria. Candidato principale alla vittoria però è il piccolo Alvin, 3 mesi e mezzo, e al debutto alla corsa dei Babbi. Corri Babbo Natale Corri, un successo veramente importante anche quest'anno. È uno dei momenti più partecipati del nostro Natale della città, una vera e propria tradizione che fa anche tanto bene, fa bene alla città, alla comunità che si ritrova qui. Assolutamente sì, noi non solo siamo beneficiari ma anche fruitori, perché molti dei nostri bambini sono qui che corrono e qualcuno negli anni ha tentato anche di vincere. Soprattutto in questo momento stiamo rinnovando tutto l'impianto elettrico, facendolo a LED, quindi anche per un discorso di risparmio energetico, e ci vogliono molti soldini, quindi la nostra struttura speriamo di farla diventare sempre più bella. E questa manifestazione negli anni, io sono 17 anni che vengo qua, ha sempre dato un buon contributo per questa cosa. Come è fatta? Con tanto amore? Sempre con tanto amore. È un momento anche di solidarietà per insegnare ai ragazzi, ai giovani, che bisogna andare oltre i propri piccoli egoismi ed essere a servizio degli altri. Noi speriamo di essere un piccolo esempio di cosa può fare una persona per gli altri. Ed è tutto, grazie per averci seguito, arrivederci.